E' lo che va a succedere! Bene, sei tu il mio avversario! Scusami, se ti ho fatto aspettare. Concorrenti pronti a cominciare! Pericolati! Pericolati! Oh no! Wait! Oh no! Oh no! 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 Oh, adesso ti posso vedere io! Oh no! Ah! Ah! Sì, c'è il magico! Sì, c'è il magico! Sì, c'è il colpito!